È una mostra in Carrugio, gratis, aperta a tutto il mondo, che gira insieme agli corsi, la principia dell'immagine di un Bonifacio, e da continua a girare, andare in capi corsi d'estate, andare in Bastiglia, e l'idea è veramente di mettere la lingua in Carrugio, con puntelli moderni, noi, con artisti, con cui diciamo mica no, sulle modalità cartaiane, che hanno detto come, e ma travagliamo a trovare il soggetto, e finalmente si sono ridrotti, non appena gli stessi video, le stesse idee, allora con stili, forme differenti, ma veramente degli stessi andatori, in più di questi pannelli, di questi rubi maggiori, 2,50 m, c'è un sito internet, vemostra.com, dove possiamo ritrovare commenti di scrivere e poi a tempo un contenuto da un lideratore fatto da ogni borgo di studenti dell'Università di Corsi. Allora, dura un mese qui in Bastiglia, a Carrugio Nabulio, ed è veramente importante un luogo di passeggio, noi stiamo veramente per dare a ognuno i mezzi di impatronisce di lingua e di vedere che è veramente una lingua viva, che si pone più tante questioni e che c'è la strada dritta in questo Carrugio Nabulio. Le défi, enfin c'était plutôt, je dirais que c'était plutôt, ce qui m'intéressait, c'était qu'on était totalement libre de faire ce qu'on avait envie. Je dirais que la seule chose qui était imposée, et c'était un plaisir, c'est que ce soit en langue corse. Nos regards convergent et c'est simplement parce qu'on fait partie du même peuple, on habite le même pays et les choses importantes pour les uns et pour les autres, visiblement, sont les mêmes. Et on a été peut-être un peu étonnés justement de voir le résultat, de voir que chacun d'entre nous avait pensé à la même chose que l'autre, sans se concerter. Per me Abro era di mettere i miei disegni in piena città, a vista di tutto il mondo. Perché ho l'uso di mettere i miei disegni in tanti libri e per me è un primore di fare questo, di lasciare il pubblico a vedere i miei disegni giusto un passando e mica va un sforzo di andare a comprare un libro e di fare questo getto. Era un tema che era a Corsica agli anni 12. Io mi sono messo appena conto e ho fatto non so mica se si dice in Corsica di un'icronia, di mettersi in un luogo temporale un po' accanto e per me vedere le cose d'oggi e differenze. Questa qui voleva parlare di turisti. Quando tutti i turisti di Adera sono giunti, cosa ci resta? Perché mica i turisti di lasciare il pianeta. Allora mi sono inventato quello disegno con i turisti di pianete, di altri pianeti. Per vedere cosa vede in corsa, per esempio le meduse e cose che all'altri turisti ti dà paura, di lasciare, di va che gente un po' non mica chiudi l'occhio, solamente si via un vanello, un marciano. Sono obbligato a vedere, che creiamo dopo. L'occasione di presentazione di The Mostra, la municipalità di Bastiglia ha organizzato un incontro in giro al tema di sguardi sfasati dalla realtà oggettiva in Corsica. Dunque siamo stati invitati con Pedro Mari a parlare delle nostre esperienze rispettive. Pedro non ha cronaca che la mi media tutti i giorni, non ha il GFM, ma sai, tutto il mondo conosce e seguita. E lui stesso non ha un'opera letteraria, più particolarmente l'ultima opera che è costruita in giro a Uogo di Barore e a Uisticcio. Dunque lo scopo di dimostrare che la lingua corsa deve avere accesso a tutti gli spazi di espressione e che lo scherzo, la risa, lo sguardo
sfasato, porta una visione nuova, differente dalla nostra realtà, che ai corsi l'appartiene oggi di figliarsi, di parlare degli stessi, di parlare di tutto ciò che li primureggia e di farla bella sicura in lingua corsa, sapendo che non si verrà mica tutto che senza una politica pianificata, borsuta, dinamica, volontaria e che siamo all'ora di decisione, che l'Assemblea ha votato un statuto di ufficialità, il governo si va a pregare, o meno che lo si possa dire per applicarlo, dunque ce l'andava in furia, ce l'andava in maniera massiccia e ce la fa nascere a pratica, a competenza, l'entusiasmo, il piacere scompartuto, che la sia attraverso la creazione individuale di un scrivano, di un animatore, di l'artista, o che la sia soprattutto attraverso lo istinto collettivo. Un dessus à chaque fois, donc on voit moins, là c'est pas pratique ici, c'est moins.